L'ennesimo lenzuolo bianco steso sulle nostre strade è l'immagine della tragedia infinita dei motociclisti che perdono la vita. Nel primo sabato di luglio l'impatto mortale è accaduto lungo l'argine del Piave tra Salgarida e Noventa. Le vittime sono Francesco Paolo Fecarotta, 38 anni, e Jessica Allaface, 32. Entrambi in sella a questa BMW, o meglio a quello che è rimasto dopo l'impatto con quest'auto. La dinamica la spiega il conducente della vettura, visibilmente scosso. Cosa è successo? Stavo guardando se c'era qualcuno che superava, cioè per guardare fuori un attimo e superare, arriva a moto, ha preso sullo spigolo dietro, punto. Visto volare tutto, insomma. Luca Rome. L'incidente è avvenuto poco prima delle 8:30. La BMW stava scendendo da Ponte di Piave verso il mare. Poco dopo la curva delle Marcandole inizia un lungo rettilineo, dove è facile lasciarsi sedurre dalla velocità, come ci racconta un residente. Io abito qua a 1 chilometro neanche e purtroppo in questa strada qua le moto vanno a 200 all'ora minimo, perché io abito proprio a ridosso della strada e passano anche, non faccio nel tempo a vedere che moto è, se è una Ducati o una BMW, alle volte sono cose pazzesche, ragazzi. A circa metà del rettifilo, un po' più avanti, sta procedendo sulla stessa direzione la Dacia che Francesco Paolo Fecarotta non è riuscito a schivare. È bastato toccarla sullo spigolo e sulla ruota posteriore e la BMW è diventata una scheggia impazzita, prima perdendo completamente ruota e forcella anteriore per poi finire in queste condizioni la sua corsa una trentina di metri più avanti. Terribile l'impatto per i due motociclisti. Jessica Laface ha cessato di vivere sull'asfalto, mentre Fecarotta è finito sotto al guardrail. Le condizioni del suo giubbotto recuperato dalla stradale di Vittorio Veneto, così come il punto dove è volato il suo casco sotto la carreggiata, testimoniano la violenza del contatto del suo corpo con le lame che sorreggono le protezioni stradali. Subito sono scattati i soccorsi con le ambulanze arrivate da San Donà, ma per i due centauri non c'era più nulla da fare. Cordoglio dal sindaco di Villobra Francesco Soligo, dove Fecarotta risiedeva in via Perer, ma anche per Jessica Laface che viveva a Catena. Volti conosciuti Jessica e Francesco Paolo, entrambi accomunati dalla passione per la moto. Lei di origini calabresi, per molti anni al banco della pizzeria da Spillo a Santa Maria del Rovere, era da poco passata al negozio Bruno Electronics del parco commerciale Canova. Lui era nato in Sicilia e con il fratello Giovanni aveva avviato Ape Cannolo, presente in fiere e sagre con cui distribuiva cannoli siciliani. Al Cafoncello lo ricordano quando per la Pasqua del 2020 aveva consegnato i suoi cannoli a medici e infermieri del reparto Covid per regalare loro un momento di dolcezza. Ora nello stesso ospedale il suo corpo e quello di Jessica sono all'obitorio. Francesco Paolo Fecarotta lascia una figlia in tenera età.